luna dai, porta, brava luna, brava Kika, brava, porta su brava luna brava Kika, brava dai, porta la mini, dai, prendi la mini brava Kika, brava dai, vai su, vai, porta dai, vieni dai, prendila, porta, porta, porta porta dai, vieni, brava luna, brava brava Kika, vieni qua, brava brava luna, brava brava